Ah, ovetto. Quante ne abbiamo passate insieme in questi giorni, eh? Sarai pur piccola, lenta e diciamolo anche abbastanza schifosa, però mi hai accompagnato nei momenti duri della mia vita. Grazie, grazie mille dal... Perché c'è un Oscar con... C'è un premio Oscar con due pistole in mezzo alla piazza della città. Guarda questa che bella! Yeah! La voglio subito, è fichissima! Missione. Comunque è confermato anche da altre persone che conosco e che giocano ad APB, il gioco in questo periodo scatta da paura e non si sa per quale motivo. Permesso! Wendy! Amore! Dalla porto preso... Attenzione, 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 attenzione! Mi fa fuori, mi fa fuori! Ahahahah, ce l'ho fatta! Nooo, il cecchino! Maledetto! Zitto, cane, zitto! E mo' il mio coso da prendere è rimasto lì perché sono morto. Porca miseria! Vai, Ovetto! Sei tutti noi! Ecco, appunto! Un nemico qui, mamma mia! E c'è chi, non c'è chi, non c'è chi, non c'è chi, non bastardo! Bastardo! Tanto io non scendo! Ciao! Devo andare ad aiutare i miei compagni! Non mi ha visto! Nooo, l'ho mancato! Uuuuh! Ti ho salvato la vita! Mi merito un bacino! Vieni, dammi un bacino! Mado! Non ce n'è per nessuno oggi Non ce n'è per nessuno È lì, è lì, è lì Anch'io voglio salire con voi amici Nooo Oh scusa, scusa Scusa Oh scusa Eh lo so, c'hai ragione Non è stata colpa mia Eccolo, top face Youtube finalmente ti trovo Attenzione, attenzione, attenzione Sto combinando un casino dietro l'altro Sorry, sorry Mannaggia la pupazza Che l'ho investita con un'altra auto Cosa vuole, cosa vuole questo che non è neanche missione Ma stai fermo Stai fermo, mannaggia sti griffer maledetti Stai fermo Oh e non sta fermo Questo qua, stai, vai via, vai via Aiuto No, no Non ce n'è Non ce n'è oggi Permesso Ma basta Stai fermo Sali con me Sali con me signorina Ma basta Griffer maledetto Che stiamo andando bene Stai fermo Dai Madonna Ma che non è neanche missione con noi Però non vuole rompere le palle A volte C'è gente che si annoia E deve rompere le palle Attenzione lì Attenzione lì Eh sei mio Non è esplosa Oh però sei morto tu Dai fermo tu Oddio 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 Arriva amici Oddio Ma tu per un pelo Così da proteggere il toro Quindi vuol dire che lui è là No l'ho mancato con la macchina Aspetta come un toro Guarda che torno indietro Dove sei? Dessa a sinistra? Dessa a sinistra? Olè Olè L'ho mancato E niente E niente amico Oggi sono on fire Lo stanno facendo L'hanno fatto Eeeh Pensavi Oh madonna ha preso fuoco tutto No Oh No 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 Quello è morto E tu pure Mamma mia la doppia Mamma mia la doppia Aia Canci Oh no E' un citofono Cosa c'ha questa come music Con i pugni e con i denti Dobbiamo proteggerla Arrivo io Permesso Permesso Ho mancato il salto Faccio casino Ho colpito con un colpo solo Ed è crepatissimo Io sono qui che vi aspetto Come un camperone dei tempi d'oro Di COD Esattamente Esattamente Adesso arrivo con la pistola Ti faccio vorre No, no, no Mi sto scialando E l'altra mia compagnia Mi ha salvato la vita No, vabbè Oggi Alla stragrande Palate da tutti i pori Palate Tanto io ho una Aiuto E' sopra, sopra, sopra E' sopra, sopra Non mi ha visto Non mi ha visto No, mi sta piacendo Come le prime volte che ci giocavo Aia, aia Devo correre in tempo Sette secondi E' la vittoria Con 17 uccisioni E 8 morti Mamma mia Le belve disumane Se avessimo dei capelli Saremmo dei fighi Capelli Sono andati via E non ritorneranno mai Con questo spirito Ne dobbiamo fare un'altra subito Di missione Hai visto Ovetto Ce l'abbiamo fatta Eh, vabbè Hai visto Ovetto Ce l'abbiamo fatta Te l'ho detto Gente Eh, vabbè Ma se mi Porca Se mi giri Siamo ritornati in pompa magna Baby Ecco la missione Ovetto E' la nostra occasione Per riscattarci Di tutte quelle partite Di merda Che abbiamo fatto Ci inseguono Ci segue una macchina Con un motore bellissimo Tra l'altro Cosa facciamo Cosa facciamo Ovetto Cosa facciamo Ho paura che mi spinga Mi tocca Oddio Patu E l'abbiamo fatto fuori Ovetto Hai visto Ovetto Ovetto No Vabbè Tanto si può respawnare Quando vuoi Quindi Guardalo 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 C'è un nemico lì Eccoli Oddio Madò Madò Falla adesso Falla adesso Ti proteggo col corpo Vai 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 Ma questa macchina E' tutta scassata No Sto per esplodere Basta buttarcela dentro La macchina Basta buttarcela dentro E uno è andato Pa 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 No Con quale mira Incredibile Mi ha ucciso Con quale mira A sto giro Non mi fotti più A sto giro Non mi fotti più Questo è uno dei fratelli Del mio ovetto Vada vada Arrivederci Daniel Poverina C'è rimasta male Fatemi salire Me la faccia guidare Che è un'emozione Per me guidare Questo catorcio Attenzione Sono qui Sono qui Ma lei spari Deve sparare Dalla macchina Però E uno è andato Dietro la macchina Mi sciallo troppo Con Oddio Con l'aliga Saltare in aria Le macchine Mi sta sparando Desta a sinistra Felino Uh la missione Tieni la valigetta Attenzione E sei morto Però io prendo la valigetta E scappa in macchina Scappa scappa Ce l'ho fatta Gira gira Ovetto gira Non mi tradire proprio adesso Ah già è vero Che quando hai la valigetta Sembra di portare Un miliardo di milioni Di lingotti Di piombo fuso Bastardo E l'Anna Spari lei E l'Anna No Il Taticone Non ha fusionato Ok E ti rubo il taxi Venga venga Daniel piccato Veloce Veloce Che c'è la macchina Veloce E io freno E arrivederci Fottetemi Fottetemi Arrivo Daniel Venga venga Veloce Che ci investono Ok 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 Salga salga Venga con me Niente Non vuole Non vuole Oddio Sono davanti a noi Schifatissimo Sono rimasto da solo La tensione Ho le palpitazioni Non riesco Dai taxi Sforzati un po' di più Spingi Spinga Signora Spinga Ma cosa vuole lei Ma passi pure Cosa vuole da me Ma perché Perché Stronzo Non sei neanche nella missione Vai Ti denuncio La denuncio Cazzo Ma porca miseria Tutto per colpa Di quella stronza Di diovetto Che non era della polizia Ma Ma perché Cosa voleva da me Mi ha buttato fuori strada E poi via Ecco Mo ce l'hanno loro E guarda cosa fanno Camperano in un punto Infatti non si sta muovendo La valigetta Minchia che fastidio Quando giocano così Stanno recuperando tutti i punti No non possiamo perderla Basta toccarla Aspetta Aspetta Quando scade il tempo Andiamo in over time Basta toccarla Abbiamo vinto Basta toccarla Guarda eh Arrivo Arrivo io a toccarla Arrivo io a toccarla Vita Vita Dove è l'ovetto Che dobbiamo festeggiare Ed è di nuovo Ovetto time Ecco Appunto Che dobbiamo feste